Abbiamo il nuovo capitolo del Joker. Ma è l'ultimo, ti piacerebbe? Vorresti fosse l'ultimo. E invece non lo è. Ma quando finisce sto gioco? Appena qualcuno mi gifta 300 sub. In questa stagione sì. Allora. Season 2. Notte Aru. Play. Capitolo 5, sì, perché il capitolo è il 5, vai. Re papera tra Godzilla e King Kong, lei chi preferisci? Godzilla. Killing one in order to save many is part of survival. I only need a minute. Se le gift tu non va bene lo stesso, no, perché devo pagare il mutuo e le tasse, quindi non posso. No, lei cagata. Now look at Kenny now. He seems broken. And broken people get reckless. Bella cochina fresca. Mazza Nara, che hai mangiato? If things start heading south, don't let them drag you down with them. Ma è vero, c'eravamo lasciati con la mafia russa, è vero? Everybody be cool. Qualcosa mi dice che rimarremo da soli di nuovo. Qualcosa mi dice... Rebecca è morta. Me ne ero vagamente accorto. Di... Qualcosa mi dice che... Dopo Craxi arriva Putin. Danny, grazie per l'evento, Valentino. Iniziare così. Tutti Clem, sono ferito. No, vaffanculo, pezzo di me. Ma così proprio ISIS. Siamo nella prima guerra mondiale, raga. Agni zasolarini mia. Zasolarini mia. Ma chi se ne frega di quel coso? Lascialo lì. Ma perché devo andare a recuperare sto bagaglio? Dai, abbiamo altri problemi adesso. Ma dai, lascialo lì! Buonanotte, Re Papera, alla prossima live! Grazie per il circolo! Recuperiamo sto affare! Oh shit! I didn't even see him out there! Good work, Clem! Shit! Ok, we gotta do something, y'all! Get down here! Ero rimasto senza mamma! Kitches! Sit here and let this guy take pot shots at us till he runs out of ammo. Just stay down. You're gonna get your head blown off. We can't just sit here. This don't have to get any worse than it already is. You can just go. Suka, bliat! English, motherfucker! I kill every one of you! Era meglio se continuavi a parlare in russo. I can maybe get an angle on this guy. Cover me, all right? Shoot over towards the woods. Yeah, okay. Lancio il bambino. Lancio il bambino, li distrarrò. I just need a distraction. Non c'è problema. Lancerò il bambino in aria. Si distrarranno tantissimo. Vai tranquillo. Aspetta. Ma un momento, stavo bevendo. Ma sei inutile, Luke!
We первые начали. Luke, are you okay? He got me in the leg, but I think it went straight through. Shit, I don't know. Dai, stai bene, al massimo ti zoppi, dai. I think I'm gonna be fine. Spara anche a lui. Suca Bliat. Ma non penso che ne fotto un cazzo. Io non dico un cazzo, vaffanculo. Ma pazienza, è finito il tempo della moderazione. Basta, hai rotto il cazzo. Il tempo della moderazione è finito. Oh cazzo. Ma Kenny? Era morta. Kenny! Oh, al pelo! Stefanenko! Ma che aiutalo? Basta aiutare gente! Adesso si muore! Bentornata! No, con calma, Potevi prendertela con più calma, Donato, grazie per i 4, Valentino! E spara quel coso! Sembra che stia facendo dei gargarismi con Listerine e basta! Minchia, potevi metterci di più, Jane? Che cazzo, non è che mi guardi così! Here, I got him. I russi sono tutti detonati, noi a quanto pare ci siamo salvati tutti incredibilmente. Jesus Christ. That was intense. I thought that was it. Yeah, it was for these assholes. Thanks for coming back. I didn't know this man. I never killed someone that didn't wrong me in some way. That didn't deserve it. Ma non rompere il cazzo, Jane, con poverina. It's different. He deserved it. He was trying to kill us. Yeah, mi spiace, Lizzie. That's why I did it, but... Fai lo zombie, vai a fare lo zombie, fai... Aiuta sempre in queste situazioni. Come on. Dai, stai con noi, ci servi. Ok. Ci servi, non rompere il cazzo, dai. Ma dov'è il nerd? Perché non gli abbiamo ancora sparato in faccia? Luca, hai visto? È tornata la fica. Sei contento, Luca? How did this happen? She turned. Just like that. Non sembra contento. Non è contento perché la volta scorsa voleva il culo, non gliel'ha dato, quindi adesso... You did what you had to. To protect the boy. She just lost too much blood. Ain't nobody's fault. You know, we could have done better by her. She was just... Ma perché Rebecca? Ma perché Rebecca? Perché Rebecca è stata trasformata in stata borsa? Perché devi sapere che nell'universo di Walking Dead, e questa è una cosa che si sa praticamente subito, quindi lo considero uno spoiler praticamente da niente, sono tutti infetti. Tutta l'umanità è infetta. Quindi in realtà non hai bisogno di essere morso, puoi trasformarti anche semplicemente quando muori. Siamo tutti quanti infettati. Ma per qualche ragione il morso, una ferita, un'infezione con del sangue o una roba simile, cioè essere morsi o essere infettati con del sangue che la della saliva ti fa ammalare, muori e ti trasformi. Ma in linea di massima basta morire per trasformarsi perché siamo tutti quanti infetti. Too far gone. She's with Alvin now. È con Alvin ora. Yeah, she is. Don't worry, Becca. We'll take care of your boy. No, aspetta! No, Dio, se ti amo! You piece of shit! Tu, pezzettino di feci! Stop! Guys! Get off me! Come on! It's over, man. He ain't a threat to us. How can you say that? Of course he is! Get out of the way! Whoa!
What are you doing? I'm doing the same thing this asshole tried to do to us. It doesn't have to go down like that. Kenny, please. He wasn't the one shooting at us. That guy's dead. Just because he don't have a gun doesn't mean he wouldn't have. Well, he didn't, so leave him alone. There is house, food. Please. Please, I can take you. Sì, sì, no, io ti dico la verità. Io ti avevo già sparato in faccia. Basta. Cioè, in Walking Dead tanto è sempre così. Se cercano sempre tutti di metterti un pisello nel culo, io ti avevo già sparato in faccia, quindi sinceramente, però va bene. Ma ammazzalo, non dipende da me. Bullshit! No, no. Toro It's merda, true. Bullshit! We have place, not far. Food. See? He wants to help. Oh, don't be stupid. He's just trying to save his skin. Why the hell would you help us, huh? Toro Fecci. I don't want to see more people dead. Then close your eyes and I'll make it quick. Kenny, back off. If he's telling the truth, it could save all of us. And if it's a trap, we'll all be dead. We need the food. None of this will matter if we all starve to death. She's right, Kenny. We're running low on supplies as it is. It's worth the risk to check this place out. Trust him, don't trust him. It doesn't matter. We should go anyway. We just need to be careful. It can't be far from here. You stay out of this! You're the reason these fuckers came after us in the first place! Don't try and pin this on me. Lay off, Kenny. She just helped us. It doesn't matter why it happened. We have to move on. Think about the baby, Kenny. If there's... Pensa al bambino, Kenny! E Kenny, shbam! Ci ho pensato, problema risolto. Allora! Che cazzo mangiamo? Plaz, we need him. We ain't gonna last much longer without more food. Ora il bambino non ha più bisogno di cibo. Unless someone's got a better plan. Chi lo allatta adesso? Lo allatta Kenny. Something to tie this shit bird up. Yeah, I got something. Follow me, I thank you. Just give me a reason. Yeah, man, he gets it. Con cosa? Hai ragione, effettivamente è molto strano. Serve una femmina che produca latte. Ci serve una femmina che allatti. Non ne abbiamo, purtroppo. Il bambino è nato mentre la madre era infetta. Non credo, signor Chaos. Quando ho sentito le gunshots, I knew it was a mistake. If it helps, the thing I'd normally do is walk away for good, but I didn't. Despite what my instincts are telling me, despite so what do you want that cookie? I'm black. I'm not pissed. I'm glad you're back. I didn't want you to go in the first place. Thanks. That's good, because you're probably 90% of the reason I came back. And it'd probably get pretty annoying if you hated me the whole time. Wouldn't want it to be annoying. No, that would suck. No, io voglio che rimani con noi perché sei utile. All I can do is. Promise you I won't abandon you again. Which, to be fair, I've never done before. Even though I probably should have. A few times. Adesso però resta che... gun at him the whole time. You forget what we just went through? He ain't going anywhere, Kenny. No need to get your arm all sore. I'm worried about Kenny. Ci serve una fica nel gruppo, bravo. He's in a dark place. We gotta keep an eye on him. Dobbiamo, we gotta keep an eye on him. Dobbiamo tenerlo d'occhio. Jane, cazzo che spasso. Jane è la comica del gruppo, cazzo. Everything he's been through, that he's lost. He'll be okay. I've known him a while. Well, it's all starting to pile up. It's way è proprio una burlona, Jane. Che burlone che sei. Brava, Jane, mi piace. Trusts, that he really trusts. That means you're the one that's gonna have to pull him back. Sì, sì. Farò del mio meglio per risanare la sua psiche contorta. I'll do my best. Vai tranquillo, non mi cacare il cazzo, Jane, che già abbiamo un sacco di problemi qui. Come on, Slowpokes! Slowpokes. Come on, Slowpoke. Allora, Slowpoke a me non mi dai del Slowpoke, sia chiaro, eh. A me non mi dai dello Slowpoke, te lo dico. Un po' di rispetto, per favore. Vabbè, ma signor Chaos, beh, è un virus che non esiste nella realtà, quindi è inutile applicare tecnicamente dei concetti biologici, però... Poi forse servono più generazioni per questo, ma...
Tu sei Snorlax. Mi preferisco Dragonite, anche quello alla panza, però va bene. Wait up. Wait. We need to stop. No. No, I'm fine. Hey, I just need a second. Sorry, I just put more weight on it than I should have. All right, wait there. Hey, what I say? When I tell you something, you fucking listen, you understand? Kenny, come on! There's no need for that! He's getting what he deserves. Mm. Un po' rude. I'm fucking talking to you! Kenny! He understands! Just fucking stay put. Un po' rude, però lo capisco d'altro canto, voglio dire. I'm gonna have a word with Kenny. He doesn't have to treat him that way. Kid's been through enough. Oh, ragazzi, adesso... Kenny è un pochino rude, io lo capisco. Però, d'altro canto, se uno proprio volesse... Sto tizio ci ha portato in un'imboscata e per poco non ci faceva ammazzare tutti. Adesso non è che sia qua a dare latte e biscottini. Capisco il suo risentimento. Anche se è palese che lo stia facendo perché gli è morta per la seconda volta la moglie, quindi... Ma vabbè, ma Kenny è palese che sia frustrato perché gli è morta la moglie e se la sta prendendo con qualcuno, quindi... You all right here? Yeah, yeah. Go on and talk to him. I got Clem if I need anything. Okay. Here, just take the baby. Sto cercando di mantenere il gruppo coeso, non è che voglio difendere il quattro occhi. Ho bisogno di avere un gruppo coeso e unito, inutile litigare gli uni con gli altri. What is it with you guys? What do you mean? Every man I've known is always trying to let each other know how tough they are. Put them in their place. Bunch of dominant alpha male horse shit. And it all ends the same way. But don't look at me. I ain't that guy. Oh, that ain't true. You get in your fair share of pissing matches, too. Do I? Just scared. That's when it happens. When they don't know what to do. Più o meno. Yeah, that makes sense to me. Vabbè, più o meno è quello che sta accadendo. Guess it took a woman to talk some sense into him. Looks like Jane broke it up. Keep pressure on it, okay? I'm gonna go fetch some bandages. Ma sputaci sopra che disinfetta, vai. È come la puntura delle meduse, pisciaci hey, sopra, passa. Yeah? Dov'è Clyde? Cazzo, che spazio! I'm sorry. Ah. For what? I'll be right back. Per un proiettile conficcato in un'arteria, dai. How are you feeling? If I'm being honest, I've been better. Che drammatico per un proiettile conficcato in una gamba, Quante storie. How did we get here? In che senso? Try not to think about it. Sitting in the snow, lean up against a tree, bullet in my leg, but alive. Ma che cazzo vuol dire essere morto? When so many of my friends are dead, for no good reason, and I couldn't do anything to stop it. Everyone we set out with just gone. Nick, Pete, Alvin and Becca, Carlos, Sarah. Proviamo a consolarlo. Didn't die in vain. Not that easy. I wish I could believe that. I could have done more, and that ain't up for debate. I know it in my bones, and I gotta live with it. È colpa tua, Luke, diciamogli. All right. Palesemente colpa tua. That's perfect. What? What I miss? Dottor Slamparale, cos'è che hai preso? Nothing much. You know, complaining mostly. Trying to guess how far this place is. Luke's feeling bad about what happened. Ma che male c'è a dirglielo, scusami? But it's not your fault. Ma che male c'è a dirglielo, non ho capito. We can't control it all the time. She's right. You don't go blaming yourself for this. All right. Can we drop it? I'm fine. Che male c'è a dirglielo, Luke, non ho capito. Thanks a lot. Ma che male c'è? Non ho capito, scusami. Go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound. I offered, but I don't think he was comfortable with me doing it. But you know him better than I do. Maybe he'll let you do it. They really need changing. Vabbè. Okay. That a girl. That's gonna sting. Che cos'è quel petrolio che abbia lì? It's gonna clean it.
Oh, I know what it does. It's gonna suck. It's gotta get done. Ma cos'è acqua ossigenata? Che cazzo mi ha dato? Non ho capito. Dobbiamo disinfettare la sborra lì. Non ho capito. You can do it. Posso cacciarla nell'occhio di Kenny. Posso ficcargli la bottiglia nell'occhio di Kenny che gli disinfetto il cervello. I was thinking we go with Alvin Jr. What do you think? Rebecca mentioned she'd like to name him Alvin if it was a boy. Alvin Jr. Rebecca was so out of it she hadn't settled on her name. Huh? Yeah, I like it. Alvin Jr. it is. Ma chiamalo solo Alvin. Cazzo me ne frega Alvin Jr. I think AJ approves. What do you got there? Cause I think I'm all right. I mentioned it earlier. I'm changing your bandage. Sounds like I don't have much choice in the matter. You don't. You shouldn't have to do stuff like this. Come on. Hello there. Che va? Le coblo. Right. Let's get it over with. Hopefully it don't scare this little guy. Or you. Kenny, sono una femmina, le femmine devono pulire l'occhio. So how's it look? Boh, tutto sommato. Well, it looks a lot better than it did. And maybe my modeling days ain't over. Ma vai, dai, pensavo peggio. Bagniamo l'acqua ossigenata, quello che credo sia acqua ossigenata, però non sono sicuro. So, I'm guessing this is going to be the shitty part. It might sting a little. Sting a little, Fucking hell. You need to stop squirming. Devi smettere di squirtare, Kenny, per favore. Yeah, okay. Kenny, non squirtare, vai. Dobbiamo pulirti, perché sennò ti viene l'infezione. Sorry about the language, Junior. You're gonna be tougher than me when you're grown. Adesso vedi Clemente che prende la pezza, fa puliamo bene l'interno dell'occhio. Via nella cavità orbitale, via. I don't expect you to be more of a gentleman than I am. But man, is that smart. He can hear a few bad words. I've heard plenty. Yeah, that shouldn't have been the case. I should have gave myself up. Alvin didn't have to die like that. I'm gonna think about that every time I look at Alvin Jr. here. Alvin should be here, raising this boy. It should be him, not me. The best thing you can do for Alvin and Rebecca is raise him right. Madonna mia! Che palle, Kenny, porca troia, sembri Mary Poppins. Te se non hai una donna o un bambino, sei in crisi esistenziale H24, mica che due coglioni. Non puoi far come un qualsiasi uomo normale. Prenditi il cazzo in mano, masturbati, sborra su un procione che passa di lì, dormi, mangia, caga, ripeti, cioè. I intend to. No, rimettiti, torna a fare il pirata, vai. All done. Thank you, sweetie. Yep. Are we ready to go? Siamo a cavallo. Vamo là, abbiamo siamo la creatura dei pirati, ci abbiamo gamba di legno qua e ci abbiamo occhio monco. Manca solamente uno che abbia un uncino. Andre, colpa tua se Kenny è sensi di colpa per aver ucciso Alvin. Sbagliato. Chi ha ucciso Alvin? Craxi. Non l'ho ucciso io. Se Kenny mirava bene, non moriva. Quindi è colpa di Craxi e di Kenny che mira male. È colpa del fucile, non mia. Is that it? Hey, I'm talking to you. What? It? It's what? What do you mean, what? The place you're fucking taking us. He doesn't speak much English. Arvo, we're not trying to be mean to you.
We just want to know if this is where the supplies are. The supplies? Is this the place you're taking us? Are the supplies here? No, it's at the house. There's still more work. Some more hours. God damn it! I knew this was gonna happen. Vabbè, però. This guy fucked us. Vabbè, se c'è da camminare, però. Che ci dobbiamo fare? It's getting dark. Maybe we should stop for the night. This is bullshit. Relax. Don't tell me to relax. He's lying. He's been lying this whole time. Stop fighting. Can we just try and have a calm, quiet night where everyone isn't at each other's throats? Please. No. That sounds nice. Adesso Kenny. No, non possiamo. Vaffanculo. Dov'è la casa? Yeah. Yeah, it does. Oh, shit. Sorry about that. It's all right, buddy. It's all right. If we're staying, we should scout this place out. Sì, scoutiamo il luogo. I'll go make sure this ain't some walker nest. Scoutiamo la zona. I'll go with you. See if you can calm him down a bit. No, that's all you. No, that's all you. Stick out your tongue. Oh, che carino, li faccio bleh. Li faccio bleh. Wouldn't have guessed that would work. Me neither. I think he likes you. Ma sto bambino chi lo nutre? Ma che cazzo ne so. Calmed right down for you. He's cute. Yeah, he is, isn't he? È cute. Most babies are pretty ugly this soon after being born. È cute. That's true. They usually look like weird little aliens. Here, I got him. Sembrano dei stralli alieni. Che cazzo di bambini hai prodotto, scusami? Come on over. Alla cute. È acustico. No, non gli abbiamo fatto i vaccini, quindi non può essere diventata un autista. Poverino sto bambino. Cresce, si beccherà il morbillo, la varicella, gli orecchioni, di tutto. Poveretto, poveretto. Questo quando cresce si becca tutte le malattie possibili. La polio, tutto. Prende anche la polio. Today's my birthday. Near as I can tell, at least. Well, happy birthday, Luke. Yeah, man. Happy birthday. Quanto sei vecchio? So, how old are you now? I am 27 years old. 27. That's pretty old. Clementine, ti ricordo che io sto giocando con te in questo momento. Sei in vena di farti sparare in faccia casualmente da qualcuno? No, io ci tengo a specificare, sei in vena di suicidarti, perché ha detto 27 anni, ha detto sei abbastanza vecchio, cioè sei in vena di morire male, Clementine, in un modo particolarmente strano. Io sono giovani, io sono ancora un adolescente. L'altro giorno un amico di mio padre che ha sulla sessantina mi ha detto come va ragazzo, quindi vuol dire che sono ancora un ragazzo. Sure as hell feel a lot older. Don't even start with that shit. Ma tu hai 37 anni, io ho 35. Feels like a million years. At least I don't have to worry about paying off them student loans. I hear that. I'm sure there's some asshole sitting on that paperwork. Asshole. What did you study? Majored in art history. Ah, quindi sarei stato un duce occupato, buono. That's cool. Sounds like you majored in working in a coffee shop. Pretty much. Oh, stop it. Did get a minor in agriculture. Keep the old man happy. Oh, I almost forgot. Was saving it for a special occasion, and all it being your birthday and all, figure this is as good a time as any. Che cazzo è? Where did you get it? Bill kept all the alcohol in the armory. He didn't like people. Sì, ma che cos'è? Imbibing. What's that mean? Drinking. He didn't think people should drink. Vino. Feel a little guilty taking the first. Whoa, wait! You gotta make a toast. Non sembra avere 35 really anni, meno male, almeno li porto bene. Vabbè, ma 35 anni mica sei vecchio. A toast means we all got something to drink. Oh, we can just pass the bottle around afterwards. Go on. Mia madre li porta bene. Mia madre ha quasi 60 anni, tra un po'. To the loved ones that we've lost along the way, and to the hope that we see them again, someday. Hear, hear. Hear, hear.
That was really nice. Yeah? I didn't mean for it to rhyme. That was... Well, I got first watch. I think the fence has got us pretty secure. We can't be too careful. The baby might be cold. Nah, I'll keep him warm. Boh, faccio la guardia. He's a tough little guy. I can take it. Nah, you stay warm. Ma dai, I can tuck it. Cioè. I'm gonna post up over near the hole in the fence there. Holler if you need anything. Thanks, Kenny. Chissà se riusciremo a star sereni almeno questa serata, anche se dubito fortemente perché. Fire's real nice. Plenty of room if you want to get warm. Maybe in a bit. I didn't expect her to come back. Just when I thought I got her figured out, she up and surprises. It's a good thing. You saved our ass. We're lucky to have her. I'm glad she's sì, siamo molto fortunati ad avere una well, che sappia menare. So that puts her as okay in my book. Well, it ain't no secret how you feel about her. Oh, come on. I'm just teasing. Sto giusto teaserandola. It was stupid. I understand. She's a pretty girl. Once you get past all the dirt and guts. Luke vuole pucciare il biscottino, Guess I just wanted to forget about all this shit. Luke for like vuoi tocciare il biscottino, vecchio troione maledetto. Hey. All right. It wasn't 10 minutes. Vuole esplorare la grotta delle meraviglie, Vuole mettere il basilisco nella camera dei segreti. It's my fault for bringing it up. I know what you guys are talking about. I certainly hope not. You're talking about kissing stuff. Yeah. Yes. That is exactly it. Was there any kissing? You shut your mouth right now. The both of you. Perché stiamo parlando del cazzo di Luke? Non ho capito, scusate, ma non abbiamo altre argomentazioni qua? Maybe she came back for you. Dubito. Could be. I don't know what to say to that. I don't know. Maybe she likes him? No, I think we could bet on that. Because you see here, Luke's a regular Casanova. Dai, a sto punto facciamo i discorsi da spiaggia, dai! Ehi, Luke, come sei messo a cazzo, Dai, Luke, quanto ce l'hai? Dai, faccelo vedere, sì! Dai, Luke, tira fuori il cazzo! Noi non ce ne andiamo, faccelo vedere! Tira fuori il cazzo, noi non ce ne andiamo! Shut up. Don't be modest. Your moves are working on all the ladies. Worked on me. Oh, shit. I just did it too, didn't I? Che cosa, anche tu e il cazzo? Sorry. It's the drink talking. They say a drunk man's talk is a sober man's thoughts. Well, I ain't a man, so they can take that shit somewhere else. Sono questi discorsi da campo, ma più o meno. Clem, go see if you can get Jane and Kenny over by the fire. Viva, grazie per il ride. It's too cold for them to be out there like that. Oh, and here. Maybe a swig of this will change their minds. Sì, è meglio che qualcuno però rimanga sobrio in sto campo, io lo dico per. Rum, non è vino, ragazzi, è rum. Porca troia. Il rum, se non reggi molto l'alcol, effettivamente un bicchiere già comincia a essere allegro, te lo dico. Vuoi un po' di rum? Vuoi un po' di stanza? Non è male il rum, però deve essere buono, sennò. Dai, baby, così vai con Luke e fate le cosacce. I wouldn't have expected a bottle to last this long. We just want you to feel welcome. It's warm over by the fire. What is it? It's rum. Rum? It's rum. Dai, tanto così dopo fanno le cose zozze da ubriachi. È la rum, esattamente. È buono anche per disinfettare le ferite. It might be awkward. Ma che cazzo ne frega? Ma prendi. I wasn't expecting to... Dai, ma prendi, you know, ma prendi un pisello, dai, stai We're zitta. Here, are we now? You know what I mean. Mature or whatever. I wish it was that easy. It is. People just love making it harder than it has to be. Le persone adorano tenerlo più duro Why di quello che è. Like I'm signing a contract or something? Ma dai, smettila, gente! C'è un apocalisse zombie! Bevi quel rum, succhia quel cazzo, divertiti, That's dormi, really non rompere i coglioni. Wanna sip? It's okay.
No, grazie. No, thanks. Qualcuno deve restare sobrio. You can be the designated driver then. Cool. A 11 anni, vabbè, durante un'apocalisse zombie. No, l'ho fatto solo perché non vorrei diventare sbronzo. I wasn't too much older than you when I had my first drink. God, I was so stupid back then. There was this time I broke into my parents' liquor cabinet and drank a whole bottle of this really spicy, sweet liquor. Oh, what was its name? I was dumb. Earthquake or something. Non conosco, mi spiace. Sounds like you were a bad kid. I guess I was. Sei proprio una ragazzaccia, Jane. Sei proprio una monellaccia. Vieni qui che ti sculacchio. At the bottom of the bottle, there were these sugar crystals. And I got it in my head that I really wanted to eat a couple. So I got the bright idea to smash it on my parents' dining room floor to get at them. And it shattered into a thousand pieces. Did you ever get caught? Yeah. The problem with glass is it looks a lot like sugar crystals. That's never really. Sembra che stiamo di metanfetamina, ragazzi, non so di che cosa. Parla di rompere vetri, ma sembra che stia parlando di drunk. Blood pouring out of my mouth. Vabbè, ci sta, Jamie normale sabato sera. So she called 911. Hai mangiato il vetro? You ate glass? I ate glass. Buono, anche io spesso sgranocchio il vetro per pulirmi dal tartaro. Sì, basta, è un po'. I guess a deal's a deal. Here. That guy needs a drink more than any of us. Ah, Kenny, sì, no, Kenny ha il bebè. Diamo da bere al bebè del room, secondo me ci sta. Time to not make it weird. Ho convinto Jane a riunirsi al gruppo, mi piace. Wanna sit here? No. No, penso voglia sedersi su Luke, però. non sono sicuro. Yeah. Ma. Okay. Wherever you like. Quindi adesso che ho la bottiglia, andiamo a parlare con Svitoski qua. Andiamo a parlare con Svaloski, con Tripaloski qui. Vuoi Tripaloski, vuoi the room? Beh, sta bene però, dai. I'm sorry about your sister. Lo vedo bene messo così, legato. Comodo, pratico, passare la notte così. Vedo un crampo, che è una roba. Dov'è Kenny? Kenny? Dove è andato Kenny? Ah, sei qua. Kenny, vuoi sbronzarti con un bambino in mano? È molto responsabile come cosa, quindi direi di sì. Kenny, che fai? Non mi dirai che sei diventato astemio, ti prego. There, little guy. Tra tutti i difetti che potevi avere, non l'astemio, almeno, ti prego. Hey. Oh, hey, Clem. Just needed some air. Siamo nello spazio. There's air everywhere. Esatto, cioè siamo all'aperto, bisogno di aria, che vuol dire? I'm sorry for how I acted back there. After Sarita was. Sì, sì, era in crisi perché è morta la tua seconda fica, ho capito. Sì, dai. I'm sorry. I mean, you did what you could. You tried to help, and I blamed you for it. I'm so, so sorry. You don't have anything to apologize for. I know you didn't mean it. Thanks. Sì, ora c'è fissato col bebè. Boy. I miss him so much. Ma dai, ma che cazzo dici? I didn't raise him like I should've. Ma come fa a mancarti quel rincoglionito di Duck? Ma dai, ma Duck era un deme. Ma dai, ma che cazzo dici? Un rincoglionito, ma dai, ma meno male che è morto. Ma lascia perdere, ma non cagare il cazzo. Sta parlando di lì, mi manca il mio ragazzo. Wasn't there a whole lot for a couple years. Off on a Duck era uscito già geneticamente sbagliato, dai. I thought I enjoyed that time away from him, from my family. But I'd give anything for one more second with them. To play catch with Duck.
The touch Katja's face. I really liked Katja. She was one of the nicest people I've ever met. È vero, però la sua ex moglie era molto carina. Like that was too much for her. Infatti è quella che mi succede più, che era morta lei più che il figlio. Too much for me. Sì, la sua ex era molto molto carina, molto gentile. It's gonna be different with him. He's gonna get raised right. I won't make the same mistakes again. That's a promise. Kenny, è molto probabile che quel bambino muoia male da qui alle prossime 72 ore. Io non mi ci affezionerei troppo, perché dopo ripartiamo. No, è morto, ti prego, come faccio? Vai via, oh mio Dio, perché l'hai fatto? Oh no, santo cielo! E ti siedi, fissi il muro e dici, oh, e mi manca la cosa, e adesso non ce la fai, vaffanculo. Cari, tanto lo sappiamo i tuoi scleri che avrai. Beh, morirà sicuramente, perché non siamo un gruppo abbastanza grande, cioè non siamo il cazzo di Commonwealth. E quindi voglio dire, non, è molto poco probabile che riuscirà a sopravvivere quel cazzo di bambino. You should get back over by the fire. Ain't no sense in both of us being over here. You should come too. I don't know. Come on, it'll be good for everyone. Ma dai, vieni, cani, non cagare il cazzo, dai. Yeah, okay. Vieni, portati dietro quel coso e vieni qua. I miss Siamo the meglio del Commonwealth, ma... Like forever since we had electricity. Jane, you don't have to justify that with a response. Hey, I find it's best to just get this stuff out in the open. Less drama. Well, that's fine. But I can confirm there was no time for kissing. All right, enough of that. Hey, you, Clem. It's nice to hear people laughing. Yeah, it is. Non ho letto, scusate, ragazzi. Spend so much time trying to stay alive. Lo hanno fatto. Che cosa? Non ho letto, scusate, perché stavo guardando un attimo la chat, mi ero distratto. Cos'è che hanno detto? Perdonatemi, non ho letto. Chi ha fatto cosa che? Hanno scopato mentre ero di là con Kenny? Com'è possibile? Sono stati velocissimi. Che è successo? Hanno fatto sesso alla fine. Ah, vabbè, sì, ma prima però, non adesso. Adesso mica, scusa, adesso ero di là con Kenny, scusami, che cazzo. O è stato molto veloce lui o parliamo di prima, sennò... Don't get a chance to enjoy living. Ah, non c'era tempo per i baci. Ah! T'ha dato i baci sulla cappellona, vecchio troione, non c'era per i baci. We need to make more time for that. Alcohol helps. Hell yeah, it does. Fanciulla, grazie di essere partito. We got someone else that might need some help. Vabbè, ma liberalo quel coso. Tanto vuol dire che serve tenerlo legato al palo, dai. Sounds like a waste of good rope. Vabbè, Kenny, che cazzo, tanto oramai lì legato a un palo. And whose fault was that? Kenny, please, don't let it ruin a nice night. Sì, veramente, Kenny, sta zitto. I said my piece. Hai detto il tuo pezzo. Non rompere il cazzo, Kenny. Dai, stai buono per un secondo. Madonna mia. I don't think that boy's a bad person. I just think good people do. Sì, ma siamo tutti qua rilassati, dai, non sembra rompere i coglioni. Siamo tutti tranquilli, una serata di relax. Leave me alone! Sorry, okay? My fault. I shouldn't have. Leave me alone! Vabbè, dobbiamo ucciderlo. Ha rovinato l'atmosfera, uccidiamolo. Basta. Ha rovinato l'atmosfera, bisogna ucciderlo. It's okay. It's okay. She's in a better place. Sta dicendo, ma io vengo da pre-perestroica. Noi eravamo comunisti, tutti atei. Non ci è posto migliore. Mi mancano bei tempi con Gorbachev e Nikita Khrushchev. Sento nostalgia di invadere Afghanistan per annettere a Unione Socialista. Voglio il Comintern. Dov'è il patto di Varsavia? Okay, it's okay. Maybe it's best if we all get some rest. Who knows how long a walk we got. Gli manca l'URSS, veramente, poverino. That's a good idea. I'll take first watch.
Thank you, Kenny. Really. Don't mention it. No, non lo menziono, tranquillo. You did good. It was nice while it lasted. Fa molto atmosfera natalizia, comunque. You sure you're good? Yeah, I'm good. If I start to crap out, I'll let you know. Okay, will you do that? It's no trouble. Will you do that? How much further? Close. Very close. You've been saying that every time I ask. Please. Come. I'm really starting to think. Ma siete sordi? Careful as shit. Look out! There's a walker! What the fuck? Ma cosa what the fuck? Ma che siete sordi? Jesus Christ. Ma che sei sordo? Ma cazzo, c'era uno che faceva bla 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 bla. Cosa pensavi che fosse il vento tra le frasche? Ma che sei sordo? That was close. Fucker came out of nowhere. That was real loud. Hopefully there aren't more of them. Yeah, well, let's move. We don't want to be around to find out. It's very close. Come. Dici che era sulla sinistra che non vedeva. There. There. That piece of shit? It's half built. È pur sempre un edificio. Deh. We're here for the supplies, not the house. It's warm. Fireplace. Very warm. Very warm. Food, who cares what it looks like? Very warm. You're not gonna think that when you wake up with a couple inches of snow covering you. Bisogna vedere se è vuoto. Are we just gonna walk over? Beh, dobbiamo attraversare un lago di ghiaccio. Io non mi fiderei tantissimo, sinceramente. Maybe there's a way around. I don't see any. Можно идти. Там твердый лед. Say it in American, asshole. It's okay. Walk. Ice. No shit ice. That's the problem. He's saying it's fine. If we just go real slow, it'll probably be okay. Ehi, dobbiamo attraversare un lago di ghiaccio di cui non sappiamo lo spessore, né la resistenza, né la profondità. E indovinate chi è il più leggero da mettere qui? Indovinate chi è il più leggero che dovrebbe fare il test iniziale per camminare per vedere quanto regge? Ovviamente il neonato, quindi dobbiamo usare il neonato e lanciarlo velocemente, tipo palla da curling, lanciarlo in avanti, tipo sasso, quello che fa bam bam, che rimbalza, per constatare quanto effettivamente è resistente il ghiaccio. Yeah, no need to rush this. We need to spread out, just to be safe. Less weight the better. Let the Rusky go first, since he's so confident. It's okay. Ho sentito dei suoni metallici di viti. Che sta succedendo? Sì, ma non andate così, però. Non andate tutti insieme, però. Cioè, tenetevi separati un po', però. Dovete stare un po' separati, non create troppa pressione. A parte che sarebbe meglio sdraiarsi e andare... Sarebbe meglio sdraiarsi e andare così. Almeno c'è meno pressione in un punto unico, ma... We're okay. Don't worry. No, I am worried. I am worried perché oh cazzo, e te pareva. No, ragazzi, dobbiamo accelerare. We should be all right. Let's just get to the house. Dobbiamo leggermente andare un po' più veloce perché questo no. Stay with us. E te pareva. Andate, ma che cazzo ti fermi? Andiamo. Hey! Motherfucker. Motherfucker. Vabbè, Kenny se ne sbatte e corre. Kenny se ne sbatte e corre. I should let you drown, you piece of shit. No! Kenny, don't hurt him. Kenny, non urtarlo.
e noi? E noi andiamo però, cioè. Well, they made it. Noi andiamo però, siamo ancora qua come dei coglioni, muoviamoci, cioè. Ma muovi! Ah, vabbè, Luke è morto, pazienza. Dai, andiamo. Luke, abbassati. Straiati. Don't come over here. Straiati! Hey, I can make it. It's fine. Luke, straiati! Yeah. You got walkers on the way. Let me help you. It's too thin for both of us. I just gotta be careful. Oh! Luke, no! Stop! I'm fine! No, you're not! You need help, Luke! The ice is too thin. I got it. You need to help. No! Clamp, you're go! You're gonna fall through. Go no, help no, me. Clamp, però oppure che si rompa il ghiaccio! Stop telling her that! Clamp, look at me. Pull out your gun and shoot those damn walkers. Vabbè, okay? Ci sta. Just give me a little time. Claim you can make it, but you need to go. Stai zitta un po'. I'll be honest, sex. Just keep shooting. Rischiamo di rompere il ghiaccio, se no. Hold on, I got you. Rest a second. Keep him off us. No, it's too much. Too Shut much. Up. I got you. Si rompe il ghiaccio se aumenti la pressione, però testa di cazzo. Siamo tornati ai tempi di Lee, a quanto pare. Adesso vengono fuori tipo cartone animato, tipo con i cubetti così. Spara. A sto punto, spara! Too late. Clementine, stop! Ma che cazzo dici? Ma che dici? Che lo lascio morire annegato? E che lo lascio morire annegato lì? Ma che sta a di? Ma che? Non sai nuotare? Nuota? Fuck. It's okay, I got you. I got you. I got you. I got you. Go to the house. We need a fire. Vabbè, abbiamo perso Luke. Oh, fuck, she's gonna fucking freeze to death. Ci ho provato. Ma i polmoni non li ha, veramente, un pochino. Tranquilla. Non preoccuparti, basta che mi togli i vestiti e mi metti davanti qualcosa di caldo. Sì, ma devo. So che sembra molto pedofilo, ma devo togliermi i vestiti. Devo togliermi i vestiti. Sennò l'acqua assorbe il calore del corpo. Tutti i vestiti, non solo il ciubotto. È just gone. Luke's fucking gone. We should have gone around. God damn it. The ice. It was too thin. I just. Once that ice started to go, there wasn't nothing any of us could do. I read the ice that was in there. I tried that. As the ice started rushing out of the ice, You could have helped him. Don't listen to her, Clint. This ain't on you. Allora, io ci ho anche provato a aiutarla, quindi voglio dire. You son of a bitch! Oh! This is your fucking fault! Ma tecnicamente. Teddy, don't, man! Don't what? I'm freezing. Can we just get a fire? Potete concentrarvi un attimo su di me? Ho la vagina talmente congelata che si è chiuso la fessura e sta uscendo un cazzo di ghiacciolo al gusto di squirting. Potete concentrarvi? Per favore? Started. Look at this place. Just a stack of fucking toothpicks. Bet those magical supplies are bullshit too. What? No speaking of English? Fuck you. You fucking commie piece of shit, Kenny! Fuck you. Kenny, avrei bisogno. You mother. Fuck the fuck, Kenny! Stop it! Kenny, sto surgelando! Kenny, mi avrei bisogno di fuoco! Kenny, mi servirebbe del fuoco!
lose your taste for this sort of thing? No, è che sto morendo congelato, Kenny! Non è quello! What did you do to him? There's another just like it. He wasn't lying. Dopo che paragone è Craxi con sto qui, scusami. Craxi se lo meritava di più, questo qui è un coglione. Ma che paragone è, scusami. You want to tell me how a can of fucking chili is gonna help? How is beating a kid to death gonna help anyone? This is your fault, and you damn well know it. Possiamo fare il fuoco? No, I'm tying him up. Fine. Possiamo? No, chiedo, Mike, vorrei sapere. Help me get a fire started. You okay? He's hurt real bad. Mike. Yeah. Yeah, okay. You got a light? I thought I had matches. You kept it. Io sono blu cianotica, sto morendo, cioè voglio dire. Ora dobbiamo solo chiudere la porta perché... Ma il capellino, te l'ho detto, oramai si è talmente incrostato ai miei capelli che oramai è parte integrante del mio scalpo. Cioè il capellino oramai è bloccato con dello strato di grasso alla mia testa. Se provi a toglierlo mi strappi la testa. Almeno ho fatto un bagnetto, dai. Let me take a look at you, kid. Parla più piano, però, madonna mia. He could have killed you. The fuck is wrong with him? You're up. Kenny's out back trying to get some stupid truck started. Here, you should eat something. Sarebbe... Gradisco, grazie. You okay? Thank you. Che cos'è questa merda? I can't believe he's gone. Ah, è vero, poverina, niente più cazzo per Jane. Poveretta, quello era tornato per farsi trivellare un po' la fagiana. Adesso, poverina, niente più pisello. Cioè, ci sta. I've lost people before, but it just hasn't felt this. Lo so. Nessuno aveva un cazzo grosso come il suo. He was a great guy. Vabbè, dai, Jane, lo supererai, dai. Tanto morivo uguale. I knew it. Well, I'm glad you did. Tanto morivo uguale, Jay. Non è che se non venivi non sarebbe morta, cioè, voglio dire. I'm gonna find something to clean that up. Thank you. Thank you. I can't take this shit anymore. Dai, quattro occhi, non preoccuparti. Feeling better? Yeah. Hell of a day. Evento canonico, Jane. We gotta get moving. If you're feeling up to it, I could use a hand out back with this truck. This house ain't worth a crap, but the vehicles ain't in bad shape. Just give me a minute. I'll wait for you out back. Dammi un attimo, anche perché oltre per il tizio. Ma perché? Ma dai, ma cos'è in una scatola? Ma... Mi ero completamente dimenticato che esiste, tra l'altro, quel coso. Gettiamolo nel fuoco che fa caldo. Ma cosa ha mangiato quell'affare da cioè non ha ancora mangiato niente, quello Just be careful. Di che cosa? Oramai, cioè sembra un baco da seta. Che carino. Bellina la macchina. Kenny, dobbiamo parlare del tuo problema con la rabbia repressa. I know she was running her mouth. What did she say? Well, we didn't talk about you. Really? Really, Kenny.
Kenny, tu hai dei problemi con la gestione della rabbia, Kenny. Dobbiamo parlare di questa cosa. What happened? It's over. But AJ needs us now. We gotta stick together on this thing, all right? Sì, dobbiamo stare tutti insieme. Se tu la smettessi di prendere a cazzotti un tizio... Come on, let's see if the truck's gonna go. Si chiama Hajj, però ho capito, aggiotaggio, però se, dobbiamo stare tutti uniti. Smettessi di prendere a cazzotti la gente, aiuterebbe. My daddy always had a half dozen wrecks he was fixing up. He was a mean son bitch. But he taught me respect. Girl like Jane could learn a thing or two about that. Eh? We're all just tired. Hell, I've been tired for 2 years. Ho capito, pure noi, Kenny. Non è che la stai vivendo solo tu, l'apocalisse. All right, eh. Give it a turn. C'è il quick time event per le chiavi. We're so close, Clem. Ma per cosa? A little bit of luck, I can get this thing running. And then we can get out on the road and really make some distance. Wellington's gotta be out there. Wellington, come il filetto. All those rumors can't all be bunk. Beh, cazzo ne so. Bene. Sounds good to me. Tanto non so dove cazzo andare. We're gonna make it, Clem. Cazzo ne so. I know it. Tanto in questo momento, a meno che non troviamo delle comunità più grosse, ma che loro non sanno nemmeno che esistono, è inutile preoccuparsi. Did you turn it? Yes. Sì, ma non va. God damn it! No, non credo che questo serva per riparare la macchina. Kenny, are you okay? We gotta get moving if we're gonna keep AJ alive. We're running out of time. Ho capito, non è che possiamo... Siamo ad Alexandria. Ma che Alexandria? Gonna try warming up the battery. Non dobbiamo avere a che fare col santuario, no? I don't like leaving him with that girl. Quindi... Kenny che... In teoria dovrebbe aver salvato, io spero, perché in teoria dovrebbe aver salvato, mi auguro, spero. Ma dai, ma anche con la neve mi metti freddo pure a me. Papere, io vi ringrazio anche questa sera per i follow e le sub, il divertimento, le risate, noi ci vediamo domani alle 21 per una nuova live. Io vi auguro tanta buona anno, per la TV vi mando un abbraccio e un bacione e noi ci vediamo domani. Non te va bene.